divergevano due strade in un bosco ingiallito e spiacente di non poterle fare entrambe uno restando a lungo mi fermai una di esse finché potevo scrutando là dove in mezzo agli arbusti svoltava poi presi l'altra così com'era che aveva forse i titoli migliori perché era arbosa e non portava segni benché in fondo il passare della gente le avesse in vero assegnate più o meno lo stesso perché nessuna in quella mattina mostrava sui fili d'erba l'impronta nera ad un passo quell'altra lasciavo a un altro giorno pure sapendo bene che strada porta a strada dubitavo se sarei mai tornato io dovrò dire questo con un sospiro in qualche posto fra molto molto tempo divergevano due strade in un bosco ed io io presi la meno battuta e di qui tutta la differenza è venuta